Il gatto randagio. Si posa leggera su petali accesi dal sole l'eterea farfalla. Un guizzo nell'erba la fa sussultare, librandosi l'aria attraversa. Il gatto randagio ne osserva l'ipnotica danza. S'acquatta, assorto rimane per attimi immobili e sembra fissare nel nulla qualcosa che solo lui vede. D'un tratto si scuote, distratto da un suono diverso, si infratta fra rovi ed arbusti, s'arrampica svelto sul tronco più saldo da cogliere il sole che brilla fra rami frondosi e foglie frementi ad aliti estivi. Proviene da sotto un ignoto respiro. Dall'alto la guarda, insegue con gli occhi i suoi passi ritmati. La donna di nulla s'avvede, lei corre nel vento leggero. Ma il gatto ora sente l'odore di ciò che fra poco accadrà. Si sposta sul ramo più basso, d'un balzo raggiunge il cespuglio e osserva, non visto, il metallo rilucere al sole. L'uomo insegue la donna, l'afferra, la terra l'uccide. L'odore è più forte, il gatto randagio s'arresta. Immobile cela il proprio terrore, dietro uno sguardo indifferente e muto. Poi corre lontano. La farfalla ha le ali macchiate e mai più danzerà.